Io ero e sono pronta, lo ribadisco, a votare una legge sulle unioni civili che sia moderna, avanzata, europea. L'ho dichiarato avvalendomi di quella libertà di coscienza che mi è stata consentita dal mio partito. Ma non è questa la legge su cui la mia coscienza si è impegnata. Questa è l'umiliazione dei diritti, colleghi, ma il venir meno dell'obbligo di fedeltà. Non mi voglio ripetere, lo avete già evocato, voi che mi avete preceduto in quest'aula, al venir meno dell'obbligo di fedeltà per le coppie omoaffettive. Come dire, voi promiscui zozzoni, non dovete seguire le regole del matrimonio tradizionale per non esservi omologati. Ma colleghi, ma stiamo scherzando, ma non ci vergogniamo. Non ci vergogniamo di questa mortificazione a cui sottoponiamo quel popolo, quella comunità di persone che hanno creduto in noi, che ci abbiamo messo la faccia.